Benvenuti a questo streaming drama della classe seconda B e ascoltiamo ora le parole del coro che è l'inizio della nostra storia. Two households, both alike in dignity. In fair Verona, we will lay our sing. From ancient grudge break to new mutiny. Where civil blood makes civil hands unclean. From fought the first alliance of these two foes, a pair star-crossed lovers take their life, whose misadventures Peters overthrows. Do with their deaths bury their parents' strife. The fearful passage of their deaths mad love, and the continuance of their parents' rage, which but the children's end could not remove. It's now the 2 hours traffic of our stage. Vi mordete il pollice per noi, signore? Ci mordiamo il pollice, signore. Vi mordete il pollice per noi, signore? No, signore, ma ci mordiamo il pollice. Ah. Do you quarrel, sir? Quarrel, sir? No, sir. Ma se volete litigare, siamo pronti. Fermi, pazzi, fermi. Non sapete quello che fate. Montecchi, andate a casa, via, via. Usi la tua arma contro questi pecoroni? Voltati, guarda in faccia la tua morte. Via la lama, Tebaldo, via. O usala anche tu per dividerli. Mettevo solo pace. E si può vedere le carte. Vi mordete il pollice per noi, signore? Ci mordiamo il pollice, signore. Vi mordete il pollice per noi, signore? No, signore, ma ci mordiamo il pollice. Oh. Do you quarrel, sir? Quarrel, sir? No, sir. Ma se volete litigare, siamo pronti. Fermi, pazzi, fermi. Non sapete quello che... Montecchi, andate a casa, via, via. Usi la tua arma contro questi pecoroni? Voltati, guarda in faccia la tua morte. Via la lama, Tebaldo, via. O usala anche tu per dividerli. Mettevo solo pace. Pace, pace, odio questa parola come all'inferno, tutti i Montecchi e te. Come all'inferno, tutti i Montecchi e te. Rebellious subjects, enemies to the peace, profaners of this neighbor's standstill, on pain of torture, from those bloody hands, throw your mistempered weapons to the ground, and hear the sentence of your moved prince. 3 civil bros, bred of a airy world,
By thee, O Capulet and Montague, have thrice disturbed the quiet of our streets. If ever you disturb our streets again, your life shall pay the forfeit of the peace. Once more, on pain of death, all men depart. Giulietta! Insomma, Giulietta! Eccomi, signora madre. Molto bene. Balia, sai che mia figlia ha una bella età? Certo, potete dire quanto ne ha. Ha 14 anni. Una... 14 dita. Chi non ha ancora 14 anni. Quanto manca prima agosto? Una quindicina di giorni, una quindicina e rotti. Rotti sani. Giulietta avrà 14 anni nella notte della vigilia di primo agosto. Sei sicura? Certo che non sono sicura. Che chi la fa? Puzza. Ha ragione del terremoto. Hai ragione il terremoto. Ha ragione del terremoto. Allora sapeva stare in piedi da sola. Proprio il giorno prima aveva battuto la fronte per terra. Non è vero, Giulietta? A lei sì. Smettila per favore. E dire che aveva un bernocolo sul fronte rosso come un gozzo di galletto. Balia. Calma, ho finito. E se potessi arrivare a vedere la maritata. Oh maritata, è questo il discorso che volevo fare. Giulietta, senti di essere disposta a sposarti? It is an honor to not off. Bene, ora che tu pensi al matrimonio, ragazze più giovani di te, qui a Verona, sono già rese madri, signore molto stimate. Io ero già tua madre alla tua età. Il nobile Paride ti chiede per amarti, l'estate di Verona non avrà un fiore simile. Giusto, un fiore, un bel pezzo di fiore. Questa sera alla nostra festa lo vedrai, ha un bel libro di poesie, la sua faccia. Leggi in questo libro i suoi lineamenti, vedi come si completano felicemente a vicenda. A questo prezioso libro d'amore non manca che una bella copertina, e tu avrai tutto quello che lui possiede prendendo lui senza diminuire te stessa. Anzi, aumentare, le donne crescono invece degli uomini. Sì, breve, puoi piacerti l'amore di Paride? Guarderò se guardare eccita la simpatia, ma non più che voi mi date permesso di fare.
fermi. Guardate me. Aspetta. Amici, andare a questa festa non è cosa sensata. E di grazia, perché? Stanotte ho fatto un sogno. Anch'io ho fatto un sogno. E che cosa hai sognato? Che spesso i sognatori mentono. Ma quando dormono sognano cose vere. Oh, then I see. Queen Mab has been with you. La regina Mab, e chi è? È la levatrice dei sogni, più piccola della pietra di un anello. Arriva al galoppo in un cocchio tranato da atomi sul naso di chi dorme. La sua carrozza è un guscio di nocciola scavato e lavorato dal vecchio tarlo. E galoppa notte dopo notte nel cervello degli amanti e li fa delirare d'amore, o sulle ginocchia dei cortigiani che subito sognano inchini riverenti, o sulle dita degli avvocati che subito sognano parcelle. A volte passa sul collo di un soldato e gli fa sognare nemici sgozzati, brecce agguati, brindisi con tazze profonde 7 metri, poi gli scocca un colpo di tamburo all'orecchio e con un salto si sveglia terrorizzato. Basta, Mercuzio, basta, tu parli di niente. Io parlo di sogni, che sono figli di un cervello che non vuol pensare, generati da una fantasia vana che ha meno sostanza dell'aria e più incostante del vento. Questo vento di cui ci parli ci confonde, la festa è finita, arriveremo tardi. O troppo presto, perché il cuore mi dice che un destino amaro avrà inizio per me proprio da questa festa. Silenzio. Se io profano con la mia mano indegna questo sacro scrigno, le mie labbra, pellegrini rossi per la vergogna, sono pronte ad addolcire questo tocco ruvido con un tenero bacio. Buon pellegrino, fa tanto torto alla tua mano che questo auto mosso sotto la tua devozione. I santi hanno i mani, che i pellegrini toccano col palmo il palmo e questi baci dei santi. Ma le sante non hanno labbra. Sì, labbra che usano per pregare. Allora, cara santa, le tue labbra facciano quello che fanno le mani. Preghino. Concedi la grazia, altrimenti la mia fede vacilla. Le statue non si muovono, però concedono grazia a chi prega. Allora non ti muovere mentre raccolgo il frutto della mia preghiera. Così dalle mie labbra, grazie alle tue, hai cancellato il mio peccato. Le statue allora non ti muovere mentre raccolgo il frutto della mia preghiera. Così le mie labbra, grazie alle tue, cancellano il mio peccato.
Dal- dalle mie labbra e dammi il mio peccato. Giulietta, dove sei? Tua madre vuole dirti una cosa. Chi è sua madre? Perdici giovanotto, sua madre è la padrona di casa. Una brava signora, buona, accorta e virtuosa. È una Capuleti. Oh caro conto da pagare, la mia vita deve tutta a se stessa al mio nemico. Balia, chi è quel ragazzo con cui stavi parlando? Si è sposato alla mia tomba, sarà il mio letto nuziale. Si chiama Romeo, è un Montecchi, l'unico figlio del tuo grande nemico. My holy strung from my holy head. Uno sconosciuto trova visto sconosciuto. Che cosa stai dicendo? Niente, Niente, di questo che ho imparato da uno che mi ha fatto ballare. Andiamo a letto, che tardi. Ma lo facciamo... Se io profano con la mia mano indegna questo sacro scrigno, le mie labbra, pellegrini rossi per la vergogna, sono pronte ad addolcire questo tocco ruvido con un tenero bacio. Buon pellegrino, fai troppo torto alla tua mano che questo alto mostra soltanto la tua devozione. I santi non hanno mani, però i pellegrini toccano col palmo e palmo, questi baci ai santi. Ma le sante non hanno labbra. Sì, labbra che usano per piegare. Allora, cara santa, le tue labbra facciano quello che fanno le mani. Preghino. Concedi la grazia, altrimenti la mia fede vacilla. L'estate delle sante non... L'estate delle sante non si muovono, però concedano grazia di amore di chi prega. Allora non ti muovere mentre raccolgo il frutto della mia preghiera, così dalle mie labbra, grazie alle tue, hai cancellato il mio peccato. Allora sulle mie labbra c'è peccato che hanno preso? Dalle mie labbra, ridammi il mio peccato. Giulietta, dove sei? Tua madre vuole dirti una cosa. Chi è sua madre? Perdici giovanotto, sua madre è una signora buona, accorta e virtuosa. È una Capuleti. Oh, caro conto da pagare. La mia vita deve tutta se stessa al mio nemico. Vai. Si chiama Romeo e... no. Vai. No, tocca a te. Balia, chi è quel ragazzo che sta parlando? Si è sposato in marito nuziale. Si chiama Romeo, è un Montecchi, l'unico figlio del tuo grande nemico. My holy strung from my holy head. Uno sconosciuto troppo visto sconosciuto. Che cosa stai dicendo? Niente, diverso che ho imparato da uno che mi ha fatto ballare. Andiamo a letto che è tardi.
Ora Romeo ama ed è riamato. Egli, essendo tenuto per nemico, non può per nulla avvicinarla, ed ella meno di lui mezzi e modi, ma la loro passione presta loro la forza e il tempo per potersi comunque incontrare e stemperare con dolcezze estreme le estreme loro pene. Guardatevi, vi do il giro al via. Che luce irrompe da quella finestra. È l'Oriente, Giulietta è il sole. Sorgi, bel sole, uccidi l'invidiosa luna. Romeo, Romeo, perché ti chiami Romeo? Rinnega tuo padre e rifiuta tuo nome, perché solo tuo nome è mio nemico. Che cosa è un nome? Ciò che ama amorosa non avrebbe lo stesso profumo. Così Romeo, se non si chiamasse Romeo, metterebbe tutta la sua perfezione. Romeo, sfoglia di quel nome e prendi in cambio tutta me stessa. Ti prendo in parola. Chiamami solo amore. Da ora in avanti non sarò più Romeo. Chi sei tu che sei nascosto nel buio fra i miei pensieri? Con un nome non so dirti chi sono. Il mio nome, cara santa, lo odio perché ti è nemico. L'avessi scritto lo straccerei. Le mie orecchie hanno bevuto 100 parole della tua lingua e già riconosco il suono. Sei Romeo, un Montecchi? Né l'uno né l'altro, se l'uno e l'altro si dispiacciono. Come sei arrivato qui? Se mi ti trova, questo è un posto di morte. Con le ali leggere dell'amore ho superato questi muri e ciò che l'amore può fare, l'amore osa tentare. Se ti vedono, ti ammazzano. Ho il mantello della notte per sottrarmi ai loro sguardi, ma basta che tu mi ami, mi sorprendano pure. Meglio morire subito per il loro odio che continuare a vivere senza il tuo amore. La maschera della notte è sulla mia faccia, altrimenti il tuo pudore sorrirebbe le mie guance. Le parole che mi sentire dire prima, ma ormai è finito il pudore. Tu mi ami, so che dirai che sì, io accetterò la tua risposta. Giulietta, su questa alta e benedetta luna, io ti giuro. Non giurare sulla luna, la luna è costante, la luna sempre cambia. Per paura che il tuo amore si rilievi, altrettanto è incostante. È quasi mattino, buonanotte, buonanotte, addio. Il sonno scenda sui tuoi occhi e la pace nel tuo cuore. Io andrò da qui alla cella del frate per chiedergli aiuto e raccontargli la mia fortuna.
Il mattino dagli occhi grigi sorride alla notte accigliata e l'oscurità così barcolla, come ubriaca, allontanandosi dal sentiero del giorno. Ma il riposo è stato più dolce delle altre notti. L'amore dei giovani risiede, veramente, non nel cuore ma negli occhi. Un matrimonio accolto dal radioso imperatore del cielo è sempre un auspicio felice. Ma mai che gli uomini pensino che poi la notte ritorna, e la notte ha lune incostanti e stelle che scintillano. La notte è una terra di insidie e di pensieri inquieti. Buongiorno, una parola, signore. Buongiorno. Qualcosa, facciamo una parola e un colpo. Sono pronto anche a questo, quando me ne darete l'occasione. E non potete prenderla voi senza che vi sia data? Peace be with you, sir. Here comes my man. Romeo, tu non hai risposto alla mia lettera di sfida. Sei un vigliacco. Tebaldo, la ragione che ho per amarti mi consente di scusare la rabbia con cui mi saluti. Addio. Queste non sono scuse per l'offesa che mi hai fatto, quindi voltati e combatti. Io non ti ho mai offeso, anzi ti amo più di quanto tu possa immaginare. Oh, che disonorevole sottomissione. Una bella stoccata ce la farà dimenticare. Tebaldo, mangia topi, vuoi farti avanti? Che cosa vuoi tu da me? Re dei gatti, una delle tue 9 vite, con la quale intendo divertirmi un po'. Vuoi tirare la tua spada dal fodero? Muoviti. Mercuzio, fermo, posa la spada. Hai voluto tu. Tebaldo, Mercuzio, il principe è stato chiaro, ha vietato gli scontri nelle strade. Fermi. Mercuzio, amico mio. No. Perché diavolo ti sei messo in mezzo? Credevo di fare bene. Le vostre famiglie hanno fatto di me carne da vermi. La peste sulle vostre case. La peste. Mercuzio, ti sei preso questa ferita mortale per me. Tebaldo, riprenditi quel vigliacco che mi hai dato poco fa. Tu, io, tutti e due andremo a fargli compagnia. Tu, Montecchi, lo raggiungerai subito. Romeo slew him. He slew Mercutio, who now the price of his dear blood owed. And for that offense, immediately we do examine ends. I have an interest in your hate proceeding. My blood for your rude bros doth lie bleeding.
but I amass you with a strong affine, that you shall all repent the loss of mine. Giovane furia versa giovane sangue, le famiglie accorrono sui corpi dei figli e nulla vale gridare al cielo. Una nume nera cala su Giulietta che in un solo fendente perde il suo sangue e il suo sposo. Ma non è tempo di lacrime se l'amore non ha tempo. Una notte rimane di rifugio agli amanti per mantenere promesse e preparare l'addio. Vuoi già andare? Non è ancora giorno. Era un signolo e all'odola che ha trafitto il tuo orecchio pieno di paura. Era l'allodola che annuncia il giorno, non l'usignolo. Devo andarmene a vivere o restare a morire. Quella luce laggiù non è la luce del giorno. Io lo so, perciò resta. Non devi ancora andare via. Allora mi si prende e mi si mette a morte. Sono contento se tu lo vuoi. No. Non è ancora giorno. Sì, lo è all'odra che canta così stonata, perché il suo canto ci divide. Adesso va, la luce si fa più luce. Addio.
Addio, non perderò nessuna occasione per mandarti amore i miei pensieri. Ho un brutto presentimento della mia anima. Mi sembra di vederti adesso, che sei lì come morto sul fondo di una tomba. Credimi, amore, anch'io ti vedo pallida. L'angoscia setata beve il nostro sangue. Addio, addio. Oh fortuna, sì volibile fortuna. Perché così spero che non lo terrai molto, ma lo rimanderai da me. Figlia, sei alzata, come ti senti? Non sto bene, signora. Tutta la notte ti ho sentito piangere. Davi l'anima per la morte di tuo cugino. Vuoi strapparlo dalla tomba con il fiume delle tue lacrime? Ora smettila, troppo dolore rivela sempre mancanza di intelligenza. Lasciate che pianga per una perdita così. Non piangere più, sapremo fare vendetta, ma ora, ragazza mia, tuo padre, per sottarti dal tuo pesante dolore, ha scelto per te un improvviso giorno di gioia. Giovedì mattina il nobile e galante conte Paride ti farà sposa felice. No, lui non mi farà sposa felice. Giulietta! Vi prego, dite a mio padre che io per ora non mi sposerò e quando lo farò giuro sarà con Romeo. Piuttosto non con Paride. Come non ne vuoi sapere? Non ne sei orgogliosa? Non ci ringrazi? Figlia, vai in chiesa, Giovie, non mi verrai mai più in faccia. Speak not, reply not, do not answer me. Mia prima preoccupazione è sempre stata quella di sposarla. E ora che ho trovato un gentiluomo giovane, di nobile casato e protetto bene, devo avere una figlia miserabile e fignante che alla sua fortuna risponde non voglio sposarmi? Tu non ti sposare, pascola pure dove vuoi, ma in casa mia non ti ci voglio più. Se sei mia ti darò al mio amico, se non vuoi esserlo, va sulla forca. Oh madre mia, vi prego, ritardate questo matrimonio un mese e una settimana. Fa quello che vuoi, io per te non esisto più. Che narra ora la luce del giorno. Un matrimonio sciatto nato senza amore. Ma prima che l'infamia abbia vittoria, si mette in mezzo ancora la sorte. Essa avrà la veste del frate buono e tutto sarà contenuto nel liquido di una fiala. Giulietta, vai a casa, acconsenti a sposare il conte Paride. Quando sarai a letto, prendi questa fiala e il suo liquido bevilo tutto. Scorrerà nelle tue vene un torpore freddo, il polso cesserà di battere, nessun segno proverà che sei viva. E in questa parvenza presa in prestito dalla morte, tu rimarrai e poi ti sveglierai come da un piacevole sonno. Su una bara scoperta sarai portata nell'antico sepolcro, dove giacciono tutti i Capuletti. Romeo, informato da una mia lettera del nostro piano, verrà qui e ti porterà a Mantova. Hold, get you gone, be strong and prosperous in this resolve.
E se questa missione non agisse, domattina sarei sposata? No, questo impedirà. E se fosse che frate Lorenzo mi voleva fare morire per salvare la sua reputazione, non foccherò la crepità. Romeo, eccomi, bevo a te. Corre la fede a Mantova per salvare quello che attende, ma il fatto di un uomo è legato agli altri. La peste cancella il volere del singolo. Il messaggio di vita non giunge allo sposo, l'esiliato riceve menzogna. Giulietta è morta, è già sepolta. Unire i destini pare l'unica via. Speziale! Chi grida così? Vieni. Qui ci sono 40 ducati. Dammi una dose di veleno che si spanda per tutte le vene, che chi lo prende cade morto. Io ce l'ho una medicina così mortale. Bene, dammela. No, le leggi di Mantova puniscono con la morte chiunque la spacci. Tu, così in miseria, hai paura di morire. Il mondo non ti è amico e non offre leggi per arricchirti. Quindi smetti di essere povero, infrangi le leggi e prendi questi. La mia povertà consente, la mia volontà no. Io pago la tua povertà, non la tua volontà. Bevilo tutto, anche se avessi la forza di 20 uomini ti stroncherebbe all'istante. Questo è il mio oro, io ti vendo al veleno, non tu a me.
Qui giace Giulietta, in un sonno irrequieto, la sua giovane bellezza muta al sepolcro una sala festa. La morte nulla ha potuto sulle sue labbra, lei non è vinta, poiché sventurata vive ancora. Ah, cara santa, perché sei ancora così bella? Devo credere che la morte sia innamorata di te. Per paura che sia così, resterò qui con te. Qui avrò il mio eterno riposo. Occhi, guardatela per l'ultima volta. Braccia, stringetela nell'ultimo abbraccio. Vieni, guida amara. Non mi ricordo dove dovevi essere. Dove era? Ecco qui. Romeo, una fera stretta nella mano, un tenero pudore assorbirebbe le mie guance. Oh, ingordò, hai bevuto tutto, neanche una goccia neanche mi hai lasciato. Neanche per aiutarmi a seguirti. Bevo la tua labbra e forse ce n'è rimasto, sorgo un po'. Le tue labbra sono calde, allora farò presto. Oh felice pugnale, questa è la tua guaina, aggrunisci qui.
Capuletti Montecchi, vedete quale castigo è sceso sul vostro odio. Dio ha ucciso le vostre gioie con l'amore. Io per aver chiuso gli occhi sulle vostre discordie ho perso Mercuzio. Tutti siamo puniti. Il mattino di questo giorno porta con sé una pace offuscata. Il sole per l'angoscia non vuole mostrare il viso. Andiamocene via da qui. Qualcuno sarà perdonato e invece qualcuno sarà punito. For never was a story of more woe than this of Juliet and her Romeo. Capuletti Montecchi, vedete quale castigo è sceso sul vostro odio. Dio ha ucciso le vostre gioie con l'amore. Io per aver chiuso gli occhi sulle vostre discordie ho perso Mercuzio. Tutti siamo puniti. Il mattino di questo giorno porta con sé una pace offuscata. Il sole per l'angoscia non vuole mostrare il viso. Andiamocene via da qui. Qualcuno sarà perdonato e qualcuno sarà punito. For never was a story of more woe than this of Juliet and her Romeo.
Ok, vi dà il segnale lui? Anch'io. Vai.